Gina, barona Gina, quando ti fai fare le orecchie? Giorno del mai e mezzo del poi Ce le sporche, vero Gina, le orecchie? Eh, sbatti, sbatti che si autopuliscono sbattendo, sai? Me l'hanno detto, un nuovo metodo di pulizia Sbatti, sbatti che ti passa Non ti fare toccare, eh, stupida? Barone, sei diventato rossiccio, barone? Eh? Bello, barone, sempre simpatico, barone Ti sei abbronzato, barone? Sei scolorito? Sei entrato in candeggina? Eh, non si sa Ciao, Caspar Marcello, ciao Coradino, ciao Che c'è, Nè? Bella, Nè? Nè? Ciao Willy Ciao Mio Ciao, piccolini Eh, eh, Castone, Castone Ciao, Castone Guardami, Castone Senti, a me guarda, Castone Ok, zani, zani Mangia tutto, zani, zani Andiamo a farci le gabbie Ciao